Come state ragazzi? Vi ricordate per caso di questo? Era lo scarico che internamente avevamo pulito insieme e io malsanamente avevo deciso di flexare in due per vedere internamente quali erano stati i risultati del nostro lavaggio. Visto che abbiamo lo scarico aperto in due, ho deciso di togliere anche le paratie interne, che su questo Leovince ZXR si trovano solo sulla seconda parte, ovvero quella finale. Ora, prestazionalmente parlando, le cose non cambieranno un granché, vero? Essendo una marmitta progettata per motori 50, farà comunque cagare il c***o come ora. Le cose che cambieranno sicuramente saranno il suono, che sarà un po' più metallico, e il peso, che potrebbe farvi guadagnare qualcosina. E magari un minimo, ma forse impercettibile, di miglioramento ci sarà. Quello che posso mostrarvi io ora in questo video, non avendo ancora lo scooter pronto per testare la marmitta, è il peso. Con le paratie interne la nostra metà di marmitta pesa 770 grammi, che dobbiamo poi sommare a 1,25 kg della seconda metà. Allora, sono buono e quindi non vi faccio vedere tutta la parte in cui rimuovo le paratie, ma il procedimento ve lo spiego comunque, è davvero semplicissimo. Basta che vi procuriate uno scalpello, lo infilate fra la marmitta e la paratia e iniziate a dare dei colpi di martello sullo scalpello finché questo non entra dentro. Una volta dentro, iniziate a sforzare la paratia e questa pian piano si staccherà dalla marmitta. Comunque, non avevo fatto il conto di una cosa, ovvero che fra la paratia e lo scarico c'è della lana di roccia. Io ne ho rimossa parecchia e quindi il peso si è ridotto notevolmente, più di quanto pensavo. Ciao paratia. Ed ora, il peso della seconda parte della marmitta senza paratia e lana di roccia è 560 grammi, quindi non male, non male davvero. Dobbiamo sommare la seconda parte della marmitta, però abbiamo comunque perso 200 grammi. Questo video finisce qua, se vi è piaciuto lasciate un like e iscrivetevi al canale. E inoltre vi invito a seguirmi su Instagram, dove sono davvero molto attivo. Ciao!